Anando! Che confessarvi? Piano Stefano! Piano Stefano! Bisogna che vai come una lumaca Ah, quanto sei? Ah, ma hai tagliato un minuto? No, no, ora Non ho capito che hai detto meno si No, hai bisogno che ti vai lento con... Magliare si No, ma andiamo quasi un bocone Ma... dopo Si, si, in fondo In fondo Bravo, Toni! E' anche a me E' un po' da parte qua e cima E' un po' da parte qua e cima E' qua e cima Quasi siamo due, oggi non li ha qui Chi è? Un po' da parte qua Ma mi fa male Mi pareo Mi pareo appena... Ah, ad aspettare Ad aspettare... E' un po' da parte qua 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 Quarta volta che vai via Ma non mi via ancora Ma non mi via in bici Si Sì No, no lupo, non è in tio, ha toerto, è solo l'uomo. Oh! Di altri due al lupo Cia di Cia a noi, anzi a tutti gli altri. Oh, c'è un'altra bisa, oh, c'è un'altra bisa, c'è un'altra, every'altra, c'è un'altra, in che non c'è un'altra. Oh, c'è un'altra, in tutto? No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Sì, sono contenti! Oh, veramente? Scaldi suoi? Che mi faccia senti cavolo? Lui, vai a sgassare meglio! Ah, giusto! Che conquistava minuti adesso? Preziosi! Preziosi!